Domenica allo Stadio Esseneto si riparte quindi dal 2-2 ottenuto a Cava dei Tirreni, un risultato importante per i biancazzurri che anche con un pareggio di 0-0 e 1-1 sarebbero promossi in Serie D. È stato splendido lo spettacolo offerto dall'Acragas e dal Città della Cava in un pomeriggio di forte caldo. Le due formazioni non si sono risparmiate e l'Acragas ha avuto il merito di rispondere colpo su colpo. La squadra di Montalbano è riuscita anche a dimostrare ancora una volta un grande carattere, visto che i campani si erano riportati in vantaggio con un calcio di rigore molto generoso accordato dal direttore di gara. Proprio il carattere della squadra è quello che ha maggiormente colpito. Non è facile a fine stagione trovare ancora tutte queste energie. La squadra corre e corre fino all'ultimo secondo di gara. Che la condizione fisica fosse ottimale lo si era capito già nella doppia sfida con il Real Metapontino. Adesso si è avuta la conferma. La tifoseria attende con trepidazione la sfida di ritorno di domenica all'Esseneto, uno stadio che si preannuncia con una cornice di pubblico da 1001 notte. L'entusiasmo è notevole, a poco stanno ritornando allo stadio appassionati che da anni preferivano la TV a pagamento anziché recarsi all'Esseneto. Troppi tutti questi anni di eccellenza hanno logorato il rapporto tra tifosi e la prima squadra della città. Ma con i risultati che l'Acragas sta trovando in questa stagione, l'amore è sbocciato nuovamente, anche più forte. I circa 200 tifosi che hanno sostenuto la formazione biancazzurra a Cava dei Tirreni sono ritornati in città sulle ali dell'entusiasmo, soprattutto per il buon risultato, ma anche perché hanno trovato un ambiente straordinario. Il primo cittadino di Cava, Galdi, ha distribuito loro acqua, gelati e perfino i dolci tipici campani. Un'accoglienza che adesso la tifoseria biancazzurra intende riservare a coloro i quali si sposteranno da Cava ad Agrigento. Saranno sicuramente pochi, considerato che il tifo più caldo preferisce la squadra che quest'anno ha vinto il campionato di terza categoria. Questi sono i misteri del calcio. Contentissimo anche il sindaco Marco Zambuto che ha seguito la squadra. Il primo cittadino, prima del calcio d'inizio, si è portato sotto la curva occupata dai sostenitori agrigentini. È stato un momento esaltante. Per domenica la festa è già programmata. Finalmente l'Acragas è tornato a ruggire.